No, no, Gagamella! Accidentalmente per caso l'ho condotto al villaggio. Pustatemi via! Tagliate tutto il tuo corpo! È la foresta, Puffi! Via, tenterone! Dai l'allarme, è svitato! Verso le colline! Si metti molto, padre! Puffi, ti guarda! Salvati, Diasmo! Ehi, gatto, firma, come on! Ecco fatto, gattaccio! Grande Puffo! Lascia, preghetta natura! Sto arrivando, grande Puffo! Ma dai! Le tue piccole difede anti-diluviane sono inutili contro di me! Mi fanno ridere! Ah! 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 Era abbastanza anti-diluviana, Gagamella! Ah! Finirà in una bolla di sapone! Posso rimediare! Devo solo pensare! Sì! Seguitemi voi! Salvatemi! Pantalone! Vai nella direzione sbagliata! Va! Le cascate proibite! Con l'arrivo della luna blu! Presto Puffi! Fermatelo! Incredibile! Una volta che dovrebbe inciampare e correre perfettamente! Tantalone! Oh! Non mi piace per niente! Agonia più avanti! Ma li leggete questi cartelli? Non mi piace per nientissimo! Io odio morire! Pare che siamo rimasti 99 Puffi! Che è peggio! Tantalone! Oh wow! Aiuto! Oh! Beh ci abbiamo provato! Andiamo! Tieni duro! Formeremo un Puffponte per salvarti! Il Puffponte no! Oh! Ecco! Scusa Tantone! Questo non è un Puffponte! È chiaramente una catena di... Puffa da quattro occhi! La luna blu! Oh no! Che succede grande Puffo? Che capolaccio è quello? Oh no! La visione! Forza! Tiratelo su! Su! Che cosa vuoi fare? Aiuto! Aiuto! Ho fatto un buco! Non è un buco! È una specie di vortice o un portale! Puffa il becco è un buco! Aaaaaaah! Tenetemi! Nesoli! Cribbio! Ha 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 ha! Eh! Pare che ti abbia messo il bastone fra le ruote! Grazie Puffo! Adesso sarete miei! Ehi! Non questa volta, Gargamella! Ehi! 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 Rifaccia! Ti sei buffato nel cervello?! Stavamo per morire! Oh! Non siamo nemmeno bagnati! In che parte della foresta incantata siamo? I miei calcoli indicano che è... Troppo! È vicino! Credo che non ci troviamo più nel villaggio dei Puffi! Ah ci bufa! Ohhhh! Puffi! Forse vi conviene dare un'occhiata! Cos'è? Perché diamo ascolto a lui! Ci ha appena fatti risucchiare in un grosso buco! Non era un buco, ma un vortice. Non possiamo passare intorno alla roccia? Per tutti i puffi. Dove puffo siamo! Grazie a tutti.